Ok, entriamo. Alcuni cenni storici. Questa roccia si chiama Castel Tournon. L'opera è stata costruita negli anni 40, è stata finita ma non allestita per l'armistizio che è subentrato, ovvero la Francia si arrese agli italo-tedeschi e quindi l'opera fu dismessa, anzi non fu dismessa, non fu neanche armata perché praticamente oramai inutile. Queste sono le latrine all'inizio. Dopodiché, non so se si nota, c'è un cunicolo incredibile. La prima volta che l'abbiamo fatto con torcette di merda e vi assicuro che era... No, ecco, l'idea era questa, no? La torcetta per terra e non si vedeva veramente niente. Quindi la prima volta fu un salto nel buio. Questa valle ovviamente fu poi ceduta nel 47 ai francesi e quindi questa fortificazione non fu distrutta come tutte le altre. Serviva a controllare la valle di Tenda. Signore, è veramente enorme questa. Ci sono... Allora, là dovrebbe esserci il secondo ingresso, ci andiamo dopo, al secondo ingresso. Ci sono 2 bocche di mitragliatrice, perché questa fu armata di 2 bocche di mitragliatrice, almeno credo. Sì, più qualche punto di osservazione, più un punto di comunicazione con la stazione fotofonica. Che cos'è una stazione fotofonica? Perché torni indietro? Niente. Certo, la stazione fotofonica è una stazione che convertiva il suono in luce, quindi tutti i forti che avevano la possibilità di vedersi uno con l'altro trasmettevano in fotofonica, che però scoprirono ben presto che in alta montagna, a causa delle nebbie, della scarsa visibilità eccetera, era un po' una cosa abbastanza inutile. Ok, scendiamo ulteriormente, molto rapidamente, di un'altra. È tutto perfettamente conservato, ecco, tutto molto molto bello. È una delle poche strutture del Vallo Alpino che ho visitato integra al 100%. Ecco qua si arriva alle 2 bocche di mitragliatrice che avevamo notato da fuori, almeno credo, E poi un po' mi perdo anch'io qua dentro. Sì, una è questa, ok, infatti si vedono l'ingresso, ecco, da qua si vede il sentiero bene, ovviamente non si vedrà mai. Il sentiero che dovremo fare è quello lì sotto, che passa da quella casettina lì. Adesso la mamma lo guarderà preoccupata. Poi qua abbiamo ancora una camera di mitragliatrice. In tutto comunque le mitragliatrici avrebbero dovuto essere 2. E questa è la seconda. Cosa c'è ancora da dire? Che quest'opera faceva parte della circolare 15.000 emanata da Cadorna, che prevedeva tutta una serie di implementazioni per le fortificazioni in caverna, tra cui dei sistemi di areazione particolarmente evoluti. Tutto questo lo potete vedere dal vivo al forte di Bramafan,
dove hanno fatto le ricostruzioni di come erano queste fortificazioni, che dovevano essere sia a prova di gas, ma anche a prova dei fumi delle mitragliatrici. Quindi, ok, queste sono camerate, alloggi e riserve di munizioni. Un pipistrello, ma che bello! No, forse non è, non lo so. Mi pareva sia un pipistrello, perché qua c'è la cacca di pipistrello. Anche qua si vede che lo abbiamo disturbato. Vabbè, uscirà. Ora usciamo dall'ingresso principale, ecco. Credo che non riesco a individuare. Ecco, questa è una bocca di mitragliatrice a difesa della porta principale, che è questa, che doveva essere chiusa da una porta in ferro. Tutto questo è, sì, ci sono le mappe lì, una mappa residuale, però non riesco assolutamente a ricordarmi dove si prende il sentiero. Di certo non si scende di qua. Boh, al limite facciamo il solito. Ora proverei a individuare il dirimpettaio, ma non lo trovo. Il dirimpettaio, ah sì, l'ho trovato, eccolo là. Quella è l'opera 244, si vede giusto la bocca da fuoco. Quella, oltre alle 2 mitragliatrici, prevedeva anche un cannone anticarro, diciamo, di piccolo calibro. Ora ci facciamo un salto, perché secondo me si ci può arrivare. Se non decidiamo di fare il sentiero, diciamo quello stretto, ma passare lungo quel crinale, possiamo arrivare all'opera 244. Quindi possiamo chiudere e tornare a prenderci le biciclette. Per avventura proviamo questa anche, ma è bassissima. Vediamo un po' che cos'è, dove va a finire. No, è un rifugio. Praticamente questo qui secondo me è un rifugio per l'inverno. Poi qua, sì. Questo, cazzo, è veramente basso, ma è fatto apposta probabilmente per mantenere il calore. Meno male che avevo il casco, se no mi aprivo la testa. Ma qua il passaggio è per gli hobbit, che io sono basso. Ok. Partiamo per la classica esplorativa di questo bunker, che ha 3 bocche da fuoco sicuramente, e non fotofonica. E come vi dicevo, ha un corridoio lunghissimo che, se non è franato, è un po' a rischio, perché col peso delle macchine che ci passano sopra potrebbe essere franato. Qua c'è un vento freddo esagerato. Adesso, e qua c'è l'ultimo, anche l'ultima bocca. Ok, adesso scendo alle riservette. Questo non è un bunker. Eccolo qua. Ovviamente qualche pippa d'uomo che ci ha buttato le bottiglie c'è sempre, perché essere delle persone di merda a volte è doveroso. Vediamo un po'. Sì, lasciaci la spazzatura. Che cazzo di animali.
Notate quanto scende. Voglio fare anche un video, penso buio però, perché sui Forti di Marta dove i gradini sono 800 e comunque sono sceso veramente tanto. Eccoci. E questa è la parte franata che porta giù. Adesso si scende male, ma si scende. Ecco qua i gradini non ci sono più, bisogna fare un po' di attenzione perché è fango viscido. E così vi rendete conto di quanto scende sta roba. È impressionante. Bisogna scendere con una mano sulla... Spero di non dover risalire perché è veramente lungo. Sarà 50-60 metri sto coso. Ed è scivolosissimo, veramente scivoloso. Merita comunque di essere fatto una seconda volta nella vita. Katia non è scesa perché ha detto che l'ha già fatto 4 volte. Può essere. Facciamo una visione. Guardate quanto sale sto corridoio. Sembra un po' di essere all'interno della diga di Molare. Porca miseria. Ok, il pezzo impervio dovrebbe essere finito. Altra galleria. Un attimo che arresto questo interco che veramente mi sfracella. È lunghissimo. Queste erano le camerate. Non ho contato i passi, ma ne ho fatto davvero tanti. Adesso speriamo che sì, lo sbocco è aperto, per fortuna. Tornerò su dal prato. Altro posto dove ci sono bunker del Valle Alpino abbastanza incredibili sono quelli del Malamut. Ho fatto un video, non ci sono entrato troppo per motivi di tempo, però prima o poi ci torno. Ed ecco che siamo usciti. E l'uscita e l'entrata è quella in cima a quella montagna lassù, che adesso non ci vorrà altri 10 minuti a salire. Sperando che non siano ortiche. Vedete, l'ingresso è mimetico, è tutto mimetico. Anche i bunker del Valle Alpino erano resi mimetici da coperture in roccia e vegetazione. Guarda dove la mamma mia, faccio fatica a pensarci. Oppure erano camuffati da baite. Va bene, ora chiudo.
Questo qui potrebbe essere una presa d'acqua. Vasca al servizio della caserma, forse, non lo so. Lì vado a vedere. Quello che pensavo fosse l'ingresso, invece non è l'ingresso. Questa secondo me è una postazione da Obice, ve la do al 90%, da Obice quasi sicuramente, non da Cannone sicuramente. E ora mi faccio l'ultimo balzo.